Ciao ragazzi, buongiorno a tutti e benvenuti sul mio canale Cantare in Libertà. Eccoci nello spazio riservato a come imparare delle canzoni semplici da suonare al pianoforte. Oggi vediamo un brano bellissimo di John Legend che è All of Me. Cantare in libertà. Bene ragazzi, questa canzone si compone di quattro accordi all'inizio, che sono Mi minore, quindi se questo è Do, Re, Mi, Sol, Si, forma il Mi minore, poi c'è il Do maggiore che tutti conosciamo, Do, Mi, Sol, poi avremo il Sol maggiore, andando indietro, Do, Si, La, Sol, questa è la nota Sol, Si, Re, forma il Sol maggiore. E poi infine avremo il Re maggiore, quindi se questo è Do, accanto abbiamo il Re, Fa diesis, La, Re maggiore, e fa così. What would I do without yours, mama? The drive me here and you kicked me out. Got my head spinning and no kidding, I can't pin you down. What's going on in that beautiful mind? I'm in your magical mystery ride, and I'm so dizzy. Don't know what hit me, but I'll be alright. Arrivati a questo punto, gli accordi sono tre e si aggiunge praticamente il La minore. Quindi se questo è Do, Si, La, La, Do, Mi forma il La minore, che si batterà quattro volte, e poi Sol e Re. Quindi abbiamo detto Be alright, my head's underwater, but I'm breathing fine. You're crazy and out of my mind. Poi da qui si va al ritornello che ha sempre gli stessi accordi, però sono mischiati, diciamo così. Quindi partiamo dal Sol. Cause all of me loves all of you. I love your curves and all your edges, all your perfect imperfections. Give your all to me, I give my all to you. You're my end and my beginning, even when I lose and win. E poi da qui si va agli accordi come l'inizio, proprio Mi minore, Do, Sol e Re, per questa parte. Cause I give you all and you give me all Poi la canzone riprende da capo con la strofa e il ritornello fino a una parte che è, diciamo, lo special, dove avremo ancora sempre gli stessi accordi e la successione sarà La minore, Sol e Re. Conosciamo bene, fa così. Give me all of you, cause on the table we both showing heart. A risky road through its Come prima, il La minore si ripete quattro volte e poi due volte il Sol e due volte Re. Poi la canzone riprende ed è sempre con gli stessi accordi. Bene, come avete visto anche questo era un pezzo semplice da suonare al pianoforte. Io vi lascio in descrizione qui sotto il link su dove trovare il testo con gli accordi, poi la diteggiatura per entrambe le mani e inoltre due link riservati a proprio come imparare gli accordi al pianoforte di puntate sempre presenti su questo canale. Ciao, alla prossima!